Un fiume di milioni di euro bonificati da un conto della Presidenza del Consiglio nel 2023 che sarebbe stato gestito dallo 007 Giuseppe Del Deo e incassato dalla società FIN fondata a Bassano dagli imprenditori Enrico Fincati e Nicola Franzoso. È il prezzo della piattaforma tecnologica Nexus per le intercettazioni e il riconoscimento biometrico, sviluppata nel Bassanese per la sicurezza dello Stato. Essa è al centro dell'inchiesta della Procura di Roma e della DIA che coinvolge 11 indagati e riguarda gli apparati di intelligence e il presunto sperpero di denaro pubblico. Nexus è il software realizzato da Sindespa, fondata appunto dal bassanese Fincati e dall'ingegnere Franzoso, che poi hanno ceduto il controllo dell'azienda nel 2022 alla Matic Mindespa del gruppo presieduto da Carmine Saladino e che si occupa di cybersicurezza. Fincati, perquisito dai ROS nei giorni scorsi, è indagato a vario titolo con le altre 10 persone dalla Procura di Roma per l'ipotesi di un'associazione per delinquere finalizzata alla truffa e per lo 007 del Deo, già dirigente di AISI e numero 2 del DIS, indagato per peculato e dossieraggio. Nel mare di soldi seguiti dagli investigatori spunta anche la proprietà di un relay in Umbria, riconducibile sempre agli imprenditori Fincato e Franzoso, legati appunto a Del Deo. Oltre a quest'ultimo, sono coinvolti nel primo filone, che riguarda i dossieraggi, anche Giuseppe Tavaroli, il generale in pensione della finanza Luigi De Lisi, Francesco Rossi e Rosario Bonomo. Per tutti, come sempre, visto che siamo solo nella fase delle indagini preliminari, vale il principio della presunzione di innocenza.